Amara scoperta per alcuni cittadini agropolesi e turisti questa mattina nei pressi della foce del fiume Sullofrone. Diversi metri di spiaggia erano invasi da micropalline di polistirolo e l'acqua si presentava turbida. A testimoniare il livello di inquinamento raggiunto sulla spiaggia agropolese è un video girato da alcuni residenti del posto. Una situazione simile si è verificata nello scorso mese di agosto proprio sul lungomare San Marco e presso la baia di Trentova. Dopo le ultime indagini descritte da Lega Ambiente è triste venire a conoscenza che sulle nostre spiagge incrociamo più di cinque rifiuti, dieci ogni metro. Lo scenario descritto non è nuovo per la città di Agropoli ma anche per l'intera provincia di Salerno. Numerose sono state le mareggiate che nel corso del tempo hanno rigettato sulle spiagge immondizia che purtroppo nel corso del tempo il mare è costritto ad ingoiare di nuovo.